un'alleanza 5 Stelle e PD. Era comunque una cosa nell'aria. È un esperimento. Si troveranno proprio benissimo, proprio al bacio. Pomigliano d'Arco si scaldano i motori per le prossime elezioni comunali. Nella roccaforte pentastellata che ha dato i natali all'ex capo politico del movimento Luigi Di Maio, si sperimentano prove di dialogo con il PD. Finalmente l'hanno capito, è l'unico modo per governare l'Italia. Il Movimento 5 Stelle è nato, il Movimento 5 Stelle deve rimanere 5 Stelle. Alleandosi con il PD perché? Perché da soli non ce la fanno. Alla guida della coalizione potrebbe esserci Dario De Falco, amico ed ex capo della segreteria politica di Luigi Di Maio. In questo momento il nome del candidato sindaco è prematuro. Siamo consapevoli che adesso bisogna parlare dei temi. Il problema è che credo che il movimento sui territori si muova in maniera, diciamo, non organica, nel senso che valuta di caso in caso qual è la soluzione migliore per affrontare una campagna elettorale. Ma non è un esperimento, è un dato di fatto, secondo me, perché ci sono dei risultati già al governo. Ma non a livello locale, dove alle urne è sempre più difficile far quadrare i conti tra i giallorossi. Anche in Campania, per le regionali, è naufragata l'ipotesi di un accordo tra PD e Movimento 5 Stelle. Si sta provando a dialogare tra tre forze politiche diverse, però sulla base di un progetto comune. Cioè, ci sono i margini per costruire un progetto comune, anche se può sembrare un'anomalia. Noi, a livello locale, possiamo dare la massima spinta in termini di elaborazione di programmi e di uomini. Abbiamo la necessità ovviamente di essere accompagnati dai vertici del partito. Venerdì scorso il primo incontro informale. La città intanto è già tappezzata di manifesti in cui il Movimento 5 Stelle annuncia di voler aprire a tutte le forze politiche sane della città. Se ne hanno detto tante di tante, ma la politica è questa, è l'arte del mediare. Il tabù dell'accordo con i partiti, insomma, per il Movimento 5 Stelle cade. Tutti nascono vergini. Poi state facendo, San Romero, l'appetito viene mangiato.